Ma tu Vale stai un po' rotto vedo Vale, sto bene? Ma se mi prendo il vino e ti faccio compagnia anch'io? Eh bro, io mi sono fatto quattro spritz, uno col liquore Che schifo Ma anche questo No, non si può fare, ragazzi Cosa? Cosa? Bere in live? Eh Ciao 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 Infatti Ciao Cosa? Cosa? Ciao, quando sono il video, non bevo da una settimana e mezza Guarda il mio fanno Ciao Ciao Ma lui ti ha chiesto No, si può dire tu No, non ho chiesto il video Lui mi ha detto Ma chi c***o sei tu? Me lo ricordo per bene No, non è vero No, l'hai detto L'hai detto? L'hai detto L'hai detto? E l'hai pure sobrio perché non bevi Io mi lo pensai proprio dal profondo del tuo No No, è proprio un prezzo Io ti ho detto Che tu mi avevi parlato di qualcuno Di lui forse E' quello E' quello che non è andato a parlare di questo Grazie, Drago Freebooter 2 Ti seguo Bomba comunque Grazie Del supporto Grazie a tutti